succede nelle pieghe del bianco ascoltare l'estate ricordare che i rumori si sentono nel naso lì soltanto sostano fino alla successiva il covo migliore per un racconto di perline e isole lontane dentro la città fredda in questa canicola lieve nell'andirivieni di un resoconto che una pozzanghera di temporale una granita di grandine quest'anima seduta al tavolino